ma tutta critica la vita è facile diluvio universale noè raduna tutti gli animali sull'arca di ogni specie di animale un maschio e una femmina ma ci stava un gallo che da te da tempo che andava dietro una gallina e etno è a uova per piacere et lasciamelo perché la per non far succedere i casini appena te lo tagliavano subito ti davano questo scontrino a fine tempesta dai per piacere ha fatto il gallo dai lasciamelo ha detto qua la legge vuole per tutto glielo taglia e gli dà lo scontrino il gallo tutto a frando con l'ala appoggiata in bacia all'arca no diceva povero me povero me la gallina passava e faceva co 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 faceva tu non mi puoi fare niente co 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 tu non mi puoi fare niente adesso non ti posso fare niente ha detto però ha detto aspetta che finisce la tempesta ha detto e poi vedrai che mi fai che ti faccio li vedi qua ha detto mi sono fregato lo scontrino all'asena